Brasso di ferro tra me e gli amori. Pronta? Vai! Dici tutta la tua forza, non aver paura. Vai! Forza, ultimo sforzo, vai! Merda! Merda! Non l'ho fatta vincere, su serie è più forte di me. Giraffe, sono 98, Luigi per 85, Luigi per 85 più umiliazione, ma è abbattuto da mia moglie. Valuta? Ciao, ciao. Ciao. Grazie, no, sai com'è, sai che bravo. Dai, che c'ho dei capelli. Anch'io c'ho dei capelli, però. C'ho dei brutti capelli. Ma, di... Ciao. Ciao. Ciao.